Chi è Stani? Chi è questa gabbia Stani? Chi è quello? Non te lo ricordi Stani? Non te lo ricordi? E' quella la tua, si, è quella la tua gabbietta. Papà non ce n'è? Non ti ricordi di te? Tu gli hai soffiato? Stani? Stani piccolino? Amore, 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 amore. Questa è pasta da sola. Ma quanto è fusone questo nennone? Chi è amore? Chi è? Ciao. Senti, ha trovato? Trovate più o meno? Vuoi stare con tuo fratello? Chi è? Chi è? Chiari tiri attorcisce. Chiari tiri attorcissi? Purtro. Sani, sani. Sani, sani. Sani, sani. Sani, sani. Sani, sani. Sani, sani. Sani, sani.